Ecco la mia Montebecco, provengo da Sperone. Panorama di Aschi alto. Vedete? Siamo così. Bellissimo. Voglio ingrandire un po'. Si ingrandisce un po'. Adesso da Aschi, scendo a Ortona dei Marci e poi a Pescino. Anzi, più precisamente scendo... Ah, senti il gallo. Scendo al Bibio di Sanzibastione dei Marci.